You're doing Italian, yes? Ci provo Va, signor Roger, the reign of Parsca Lì, nell'unitano regno del Parscai C'erano degli esseri primitivi che portavano questa parabola Parscai E sono andati là vicino a provare la impalcatura della Parscai Hanno cercato di morderla, di squirparla, di romperla Ma faceva schifo E allora hanno scavato, hanno scavato, hanno scavato E hanno trovato il capodinizio della parabola Parscai E allora l'ho preso tutto il capodinizio L'hanno allungato, se lo sono preso per mano per mano L'hanno fatto così, l'hanno raffreddato, si è spento tutto E si sono accorti che pure da spendo quel cavo faceva schifo E allora, che facciamo? Mettiamoci un giocalato! Mettiamoci un giocalato! Mettiamoci un giocalato! Mettiamoci un giocalato! Mettiamoci un gioco!